tutti, benvenuti, Bentrovati. bentrovati, mi tocca. Una nuova Ciao, puntata. cara camera. Ciao. Così, neanche il Carissima. tempo, ragazzi, vabbè. Ciao, camera dell'artrosi. E vabbè. Amica! È colui che ci fa passare tutti i malanni. Chi è? Lo zio zio Gianni. Ah, hai fatto la perché rima, hai fatto la fatto. rima. Ma hai notato quelle labbra un po'? Sì, c'era belle carnose, visto? Sì, Vabbè, vabbè. ciao comunque. Ciao. Vabbè, ti saluto. Per ultima mi saluti a me, dopo tutta la lista delle telecamere. E come dice in latino? Cosa? Non dipende cosa vuoi dire. Dulcis in fundo. Ah, benissimo. Cui, voglio dire. E Allora. cosa prepariamo oggi? Non lo Oggi so. ci facciamo le sfincette. Le sfincette. Sfincette che da voi potrebbero chiamarsi anche crespelle, ma non è proprio così. Le zeppoline. Delle Le crispelline, zeppole, tu quindi ce l'hai presente le zeppole dolci? un qualcosa di ripieno, Esatto, sì, ma cos'è? noi le facciamo salate. Salate, buono, Allora, buono. Allora, le iniziamo crespelle innanzitutto simili. a creare l'impasto. L'impasto. E faremo due tipi, uno con il baccalà. Ok, wow, molto buone. Sono quelle tipo che... e uno con i salumi. Questi salumi che vedete qui che sono Sì. stati tritati, Sì. guardate, sono dei salumi rimasti. Ok, Quelli quindi che anche rimangono, cucina dici, di che recupero. faccio? È una cucina di recupero. Faccio una pastella e mi metto lì a giocare con questo ricettino qua. Va bene. Partiamo dall'impasto, sì. Abbiamo qui Allora. la nostra planetaria. Lo sai perché si chiama planetaria? Perché gira una cosa Su che se c'entra stessa e attorno, col come se movimento, fossero i esatto, pianeti. esatto, sì. E andiamo a mettere la farina di tipo 0 che poi diremo le quantity. Certo, lo così. diciamo sempre, guardate Bene. tutta la puntata, poi alla mettiamo fine c'è del sale, la grafica con tutte le ricette. dello zucchero. Oggi va molto di moda non mettere il sale insieme al lievito, se no il lievito non fare. Sì, sono delle cose giuste, però magari si è fatto sempre in un modo. Ma perché questa cosa? Non ho capito. Perché deve cambiare qualcosa, è giusto, in cucina, devono dire. Qui c'è del lievito. Ma perché non si mette? Non ho Avete visto che capito. sto facendo tutto insieme? Perché oggi ci sono quelle teorie, prima metti il sale, poi metti ok. poi fai incorporare metà dell'acqua, poi questa cosa. Vabbè. Andiamo a prendere la foglia, questa si chiama foglia, Ok. e intanto facciamo mixare E andiamo a impastare. il secco. Senti, ma questo impasto, quindi, Sì. tu parlavi delle crespelle, queste qui È un catanesi. impasto molto idratato, quasi al 90%. È simile a quell'impasto lì, quello lì che, Più o quelle meno crespelle sì, che più o mangiamo meno noi sì, con più o l'acciuga meno e la sì. ricotta dentro? Più o meno sì. Nel frattempo che andiamo a fare questo impasto, sai cosa facciamo? Che facciamo? Ci prepariamo. Il ripieno? Esatto, come devono essere fatte Dai. queste crespelline. Allora, questa Beh, va via, hai aggiunto un po' di acqua. prendiamo il baccalà. E questa sta lavorando. C'è sempre una sua sapidità. Mi Sì. segui? Questo l'hai fatto già bollito? Sì, certo. Prendiamo, si vede, no? Prendiamo il nostro frullatore a immersion. È bollito e sfilettato, tipo, no? Sì, sì, sì. E lo mettiamo qua. Così. A questo punto montiamo e prendiamo il bicchiere per farci Eccolo vedere qua. cosa. Andiamo, mi dai un cucchiaio? Allora, quindi questo va frullato. Sì. Facciamo una sorta di baccalà mantecato, Ah. ma anziché mantecarlo con il latte, noi lo mantechiamo con l'olio di oliva. Con l'olio d'oliva. Perché non ce ne dobbiamo andare in quel Veneto dove fanno il baccalà e dove hanno una grande cultura, noi siciliani. Come le chiami a Palermo questa ricetta, hai detto? Come si chiama? Queste sono i sfincette, però Le anziché sfincette. dolci, salate. Allora, guarda, Allora. andiamo. Poi vieni con l'olio, vieni con l'olio. Certo. Vieni con l'olio. Infoggi Vado? olio, sì. Vai, Ancora? sì. Esatto. Ancora, no? Sì, sì, sì. Basta, basta. Lo abbiamo perché non deve essere molto oliato, capito? Quello giusto che ci serve per disfarci di tutto il baccalà. Ecco fatto. Questo è quello che ci serviva, così qualche pezzettone di baccalà lo sentiamo, che non guasta, è vero? Ecco fatto. Mi dai un cucchiaino? Un cucchiaino, eccolo qua. Sì, e qua.
Bene, quindi questo semplicemente bollito, frullato con un po' di olio, giusto? Nel frattempo l'impasto sta andando, lavorando. e questo lo usciamo. Ora Ora, diamo una mescolatina così. Io un altro po' di olio glielo metterei, sai? vuoi metto? Sì, va bene così, mi dà una certa fluidità. E ora ti faccio vedere cosa facciamo. Dai, Guarda, ci sono. Allora, l'impasto è pronto. L'impasto è però pronto. Per avere una maggiore un certezza risultato finale che non ci perfetto. siano grumi, facciamo così. Mettiamo la frusta. Eccoci qua, dai ragazzi. Che cose di pazzi, Desiree, guarda. Ma quindi questo non ha bisogno di levitatura? Sì, deve bisogno? evitare, certo. E quindi? E ora ti faccio vedere, ora ti faccio perché non finisce qua. Ok, alziamo questo, grumi non ce n'è, se c'erano li abbiamo tolti. E ora passiamo a impostare La il piatto, ricetta. la ricetta. Ecco, il baccalà Prendiamo questo, è diventato cremoso. mettiamo che fai? Lo questo metti lì? qui, così. Ecco, Mi dai un po' di quel prezzemolo, per favore? questo prezzemolo, certo. Eccolo qua. Lo triti tu o lo trito io? Lo trito come? A coltello con le mani. A coltello, a coltello. Non si ammorsi, se preferisci pure ammorsi puoi farlo, sai? Spiritoso, Spiritoso. Tanto con ella non gli fai male, tranquillo. C'ha sta sensazione. Flavietta, gli sembra che gli fai male. Non è Io così, sono delicata, che vuoi? Dai, non è così. Che aspetta è che quella non cosa? sto- Guarda, così lui vuole fare così, guarda. Così, guarda, ti accontento. Brava, Vedi? brava. Che ce la faccio anche io a Brava, fare. brava adesso. il- Ora mettilo qua, mettilo ecco. qua. Raccoglilo bene. No! Che è? Che è successo? Che ho La fatto? lama che sbatte nel vetro, Ah, dolore. la lama non si fa, ragazzi, No. non si fa. No, a parte puoi scheggiare. Ora prendiamo l'impasto che abbiamo fatto, guarda Ok. com'è, e andiamo a fare questo lavoro qui. Ah, lo mischi dentro. Così. Così. E ne teniamo metà. Quindi diventa perché ci tutto un unico tutt'uno, praticamente. tutt'uno, Non l'avevo tutt'uno. capito. E abbiamo fatto questo composto. Chiaramente, essendoci del lievito, deve lievitare. Deve lievitare. Quanto deve lievitare? Ma un paio di orette è sempre meglio fare così. Però noi, L'abbiamo già fatto. esatto, però che cosa facciamo? Quindi Questo- senti, come lievita questo? Coperto per bene con Sì, qualcosa sì, sopra? coperto anche con un semplice... Con un panno, con qualcosa sopra? Prendiamo questo, Sì? aggiungiamo i salumi. Ah, e facciamo la versione E facciamo una versione salumi, giusto? salumifica. Stessa cosa praticamente, quindi Identica. mischiato con con l'impasto. questa pastella che abbiamo fatto qui, così. Adesso lascialo così Ecco qua. e andiamo a lavorare questi. Capito? Mentre lo lavoriamo, Cosa facciamo? Consigli per i consigli. Consigli per i consigli, Ce l'abbiamo torniamo tra fatta. poco. Dai, stiamo tornando. Ciao. Il nostro olio è già avanti È e pronto? questo è il prodotto con i salumi e con il pacco. Bene. Come hai visto? Guarda come È lievitato. Facciamo un regalo. Questi sono ritagli di salumi che vi rimangono in filo frullati. L'impasto che avete visto, poi ve lo diremo Esatto. proprio analiticamente a fine puntata oppure su Sicilia Play. Sì. E qui invece abbiamo smacinato il baccalà, mantecatura con olio, poi l'abbiamo messo nella stessa pastella. Esatto. Abbiamo fatto. È pazzesco come è diventato un tutt'uno. Esatto. Ora mi dai 2 cucchiai Sì. e passiamo a friggere. Friggiamo. Ecco, ho fatto un errore, mi dai altri 2 cucchiai? Poi ti mi sopra. Ecco qua. Ecco, questo, dovete fare questo movimento. 1 e 2. Ah, con l'olio. Sì, Meglio ancora se è caldo? 7. Sì, sì, non che tu riesci a gestire. Esco. Ah, quindi fai come delle knell, giusto? Si Più o chiama meno, così, sì. più o meno? Il movimento è quello, ecco. Sì.
Allora, continua tu a fare queste di salumi, ora ho gli altri. Senti, faccio queste? Guarda, Allora, fai quindi quelle abbiamo di detto cucchiai. Bagnate Facciamo un po' nell'olio, nell'olio. bagnali tutti Tutte nell'olio? Così, perfetto. Così. Tutte nell'olio caldo. Esatto. Prendere così. E andiamo giù. Facciamo un girettino così e la buttiamo voilà. dentro. Questo è un po' più compatto come Sì. impasto, forse il Perché sono i salume. salumi. Non hanno umidità, mentre il baccalà Perché sta a c'è mare la sua quello. umidità, Per certo. questo. sta male. Sta a mare, ho detto. Ah, sta a male, io proprio sta male. Altre due le facciamo, Ecco, Così, buttiamole giù. ecco. Va bene così. Va bene? Ma penso proprio di sì. Allora, Lo sai che hanno detto queste frittelline? che hanno detto che vogliono essere assaggiate? No, adesso no, prima No, adesso finiamo, no. poi facciamo l'assaggio. Allora, io invece vorrei farti una domanda. Ma Sì. qual è il segreto di questo impasto che è così bello gonfio? È la ricetta che vi darò. Poi è importantissimo, molto importante, la lievitazione, Ok? capito? E la pazienza, perché in cucina ci sono due ingredienti fondamentali. Sai quali sono? Gli ingredienti L'amore, La l'amore. pazienza e l'amore. La pazienza e l'amore La pazienza e è l'amore. il supermercato. È il supermercato. Poi? Chiudiamo la friggitrice, così è a posto. Adesso noi sistemiamo un piatto per il pesce e un piatto. Senti, ma quello che c'è rimasto, che possiamo fare? Lo possiamo conservare oppure no? Lo devi consumare, lo puoi fare l'indomani. Un frigorifero per una giornata gonfia troppo, va bene. E allora fa le altre due, dai. Ora tu ti girerai, Vai, va bene? Io imposterò le nostre i nostri sfincette. assaggi? Imposterò Occhi le nostre chiusi? sfincette e tu a occhi chiusi, senza mai aprirli, dovrai indovinare qual è una e qual è Va l'altra. bene, ma è facile, No, dai, non è penso facile. che sia Ma è facile. facile per le persone normali. Dai, Dai. che scemo, Per te- proviamo. Per te è un problema. Comunque, tu a occhi chiusi. che A ne occhi sai? chiusi, vado? No, Che devo fare? aspetta, li devo preparare. Va bene. Aspetta che li prepariamo, guarda. Diamo un tocco di classe a questa ricetta, così. Dai, dai. No, non devi guardare. E che devo fare? Non devi Intanto guardare, vabbè. girati. Girati. Cioè, come fa a poter pensare? Non si sente se stava potendo fare. E lei sta a queste perché proprio Che c'è stai lì. dicendo? Niente, sto preparando per farti vedere. Così tu nella degustazione mi dovrai dire: ma non guardare! Cioè, è difficile proprio No, e ti faccio vedere. questa No, degustazione. ora ti Vabbè. faccio vedere una cosa. Togliamo questo. No, aspetta. Ora io faccio un po' di cose così, guarda. Guarda, facciamo così. Non ci vedo, guarda. Vai. Che devo fare? Allora, Non ci ora puoi vedo. aprire gli occhi. Assaggia e mi devi dire il gusto. Non le guardo perché comunque si Non vede le un guardo. po' che No, sono non le devi diverse. guardare. Vado qua, l'ho Qua, presa? l'hai presa, sì. Questa è? Com'è? No, è. È la mia preferita. Ed è al? Un baccalà. Brava, l'hai indovinato. Senti, ma se tu non gli dici niente a quello l'assaggio pure io. No, guarda qua. Ma se L'hai non gli- registrato, cretino, che ti dico, non gli dico niente. Io non gli dico niente. L'hai registrato, ti vedono. È buono. Mm? Anche questa è buona, no? Quella al salume, bravo? Mm? La tua preferita qual è? Oh, ma stai assaggiando, ma che te l'ha detto a te? La tua preferita? Che è qua? La cena di Natale? Non me ne ero accorta. Finisce ormai, dai. Riprendetelo. Datemi la cassetta che me ne salgo su con questa cassetta. La cassetta, una antica. La cassetta. La cassetta! Non si può capire. Questa a casa c'è ancora il mangiadischi. Oddio. Niente, non ti preoccupare, perché te ne no. Datemi la registrazione voglio, datemi la registrazione. A questo punto sai che ci rimane di fare? Salutare e dare appuntamento per la prossima puntata. Viva le sfincette salate! Mamma mia che buone. Me le incalti queste, me le porto?
Ciao. Sfincette di baccalà, 500 g di baccalà spugnato, 200 g di farina zero, 10 g di lievito di birra, 10 g di olio di semi, 10 g di zucchero e sale quanto basta considerando il baccalà. Sfincette di salumi, misto di salumi e formaggi a vostro piacimento, 200 g di farina zero, 10 g di lievito di birra, 10 g di olio di semi, 10 g di zucchero e sale quanto basta.